Seis Sei Sei Leer e scrivere Leggere e scrivere Leggere e scrivere Leggere e scrivere Io leo Io leggo Io leggo Io leggo Io leggo una lettera Io leggo una lettera Io leggo una lettera Io leggo una lettera Io leggo una parola Io leggo una parola Io leggo una frase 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 Io leggo una lettera Io leggo una lettera Io leggo una lettera Io leggo una lettera. Io leggo una lettera. Io leggo una lettera. Io leggo un libro. Io leggo un libro. Io leggo un libro. Io leggo un libro. Io leggo. Io leggo. Io leggo. Io leggo. Io leggo. Io leggo un libro. Io leggo un libro. Io leggo un libro. Io scrivo Io scrivo una lettera Io scrivo una lettera Io scrivo una parola Io scrivo una parola Io scrivo una parola Io scrivo una frase Io scrivo una frase Io scrivo una frase Io scrivo una frase Io scrivo una frase. Io scrivo una carta. Io scrivo una lettera. Io scrivo una lettera. Io scrivo una lettera. Io scrivo una lettera. Io scrivo un libro. Io scrivo un libro. Io scrivo un libro. Io scrivo un libro. Io scrivo. Io scrivo. Io scrivo. Io scrivo. Tu scrives. Tu scrivi. Tu scrivi. El escribe. Lui scrive. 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 Grazie.